Alla sua donna, Leopardi Cara beltà, che amore lunge mi ispiri, o nascondendo il viso, forse nel sonno il core, ombra diva mi scuoti, o nei campi, ove splenda più vago il giorno, e di natura il riso. Forse tu, l'innocente secol beasti, che dà loro a nome, or leve, intra la gente e anima voli, o te la sorte avara, che a noi t'asconde, agli avvenir prepara. Viva mirarti o mai, nulla speme ma avanza, c'allor non fosse, allor che gnudo e solo, per novo calle a peregrina stanza, verrà lo spirito mio. Già sul novello aprir di mia giornata, incerta e bruna, te, vietrice, in questo arido suolo io mi pensai. Ma non è cosa in terra che ti somigli, e sanco pari, alcuna ti fosse al volto, agli atti, alla favella, Saria così conforme, assai men bella. Raco tanto dolore, quanto all'umana età propose il fato, Se vera e quale il mio pensier tipinge, alcunta massa in terra, A lui pur fora questo viver beato. E' ben chiaro, veggio, siccome ancora a seguir l'oda e virtù, Qual ne primanne l'amor tuo mi farebbe. Or non aggiunse il ciel, nullo conforto ai nostri affanni, Ed ecco, la mortal vita, Saria simile a quella che nel cielo india. Per le valli, Ove suona, Del faticoso agricoltore il canto, Ed io seggo e mi lagno Del giovanile error che m'abbandona. E per ripoggi, Ove io rimembro e piagno I perduti desiri, E la perduta speme Dei giorni miei, Di te, pensando, A palpitar mi sveglio. E potessio, Nel secol tetro, E in questo arnefando, L'alta specie serbar, Che del limago, Poiché del verme tolto, Assai ma pago. Se dell'eterne idee, Luna sei tu, Cui di sensibil forma sdegni L'eterno senno esser vestita, E fra caduche spoglie Provar gli affanni di funerea vita, O s'altra terra, Ne supremi giri, Fra mondi innumerabili t'accoglie, E più vaga del sol, Prossima stella tirraggia, E più benigno etere spiri, Di qua, Dove son gli anni Infausti e brevi, Questo dignoto amante, Inno, Ricevi. Un certo смерto, Un Considering, Un загrinso,